BL agli animali domestici entrano in ospedale, BL concorrenza, cittadini AIOP, stralciare la norma sulla sanità. Rula Gibreale, la delirante teoria dietro la fine del governo Draghi. Per la salute, Senior Italia Federanziani, allarme caldo a rischio della disidratazione. Estero, Ministero Esteri Russia, nessun contatto con USA per i colloqui pace in Ucraina. Zelensky, grato a Draghi per il sostegno incrollabile. Professor Paolo Madalena, dimissioni di Draghi e crisi del governo. Con la sfiducia a Draghi e le conseguenti sue dimissioni si è squarciato il velo di Maya che copriva le tante sciagure della nostra Italia. Sono usciti così allo scoperto la reale figura di Draghi. Lo sparuto numero di intellettuali neoliberisti, dei quali si serve la propaganda dei media, la inqualifica massa dei politici populisti, a cominciare da Berlusconi. La massa dei cittadini senza idee, sbandata, accecata e infine stremata dagli effetti provocati dalla propaganda genocida del neoliberalismo, che ha distrutto il sistema economico produttivo di stampo keynesiano, che assicurava loro posti di lavoro, sviluppo economico e benessere per tutti, mantenendo fuori commercio la propria pubblica demaniale dei beni in appartenenza al popolo e utilizzando tali beni per l'intervento dello Stato, cioè del popolo, nell'economia. Mattarella, sempre più solo, Letta, chi ha fatto danni al paese dovrà pagarla alle urne. Per i titoli dei quotidiani, Italia al voto il 25 settembre, Corriere della Sera. La Repubblica, il PD, addio Conte. La Stampa, Italia al voto il 25 settembre. Libero assalto alle spoglie di Draghi. La caduta di Draghi, non ho la responsabilità. Il giornale, il Fatto Quotidiano, Draghi ride di gioia, le vedove piangono. La verità, effetti non avversi, psicodramma, il tempo. Questo e molto altro potete trovare su notizienoclick.com. Io vi ringrazio per l'attenzione che mi avete dedicato fino adesso e vi do appuntamento alla prossima rassegna. Grazie ancora a Loredana. Ah, dimenticavo, se vuoi diventare giornalista per un giorno, clicca qua.